Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Caro fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del beato Carlo Acuti, nella chiesa delle Spalazioni di Assisi. Rivolgiamo al beato Carlo per intercessione preso Dio per tutte le vostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengano presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia e di annientamento, dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzarlo quelli che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva la gloria dell'altare questo tuo servo beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sei più glorificato. Daici onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose, e per suoi meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del beato Carlo Acuti. O Dio Santo Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la sua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai fatto col rosario un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi, guarda soprattutto ai poveri che li hai amato, e soccorso anche a me. Concede per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia, potendo Carlo tra i santi della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Daici oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzione per Beato Carlo Acuti. Agnes per la sua intercessione. Agnesga per la sua intercessione. Anna per la sua intercessione. Angelica, per favore aiutami a star bene soprattutto con me stessa e trovare una pace con il mio corpo. Aiuta anche mio padre che hai perso la resta via. Io prego per te, credo in te, aiutami. Antonio per la sua intercessione. Barbara, Carlo tem misericordia de uma mãe que só quer ver seus filhos bem. Piedade e misericórdia, intercede a Jesus pela
recuperação da saúde dos meus filhos. Eu preciso de ajuda, por favor. Benjamin, per la sua intercessione. Betty, di Stati Uniti, per la sua intercessione. Carlo, per la sua intercessione. Cousin, per la sua intercessione. Celine, per la sua intercessione. Chiara, di prego per Gabriele, Paola, Francesca, Elisa, Andrea e Chiara. Chris, per la sua intercessione. Daniela, Beato Carlo, intercede per me, fa che io potessi risolvere quel problema ai tanti che mi affingi. Daniela da Milano, caro Beato Carlo, ti prego di intercedere perché mio figlio Rocky e mio marito Giuseppe facciano esperienza dell'amore di Dio e si convertano e si riappacifichino. Grazie per Gesù e Maria. Dei, per la sua intercessione. Desert, per la sua intercessione. Tiago, per la sua intercessione. Donna, per la sua intercessione. Elisabetta, per la sua intercessione. Francesca da Roma, ti prego Carlo, continua ad aiutarmi, mio padre Riccardo, a guarire. Mi affido a te. Francesco, per la sua intercessione. Gabor, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Gabriela, per la sua intercessione. George, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Giacomo, piccola Carlo, io desidero solo una cosa, che mio figlio si faccia sentire e vedere. Irene, querido Carlo, cuido a ti para poner en tuas mãos per la sua intercessione. Jenny, Beato Carlo Acuti, prega, intercede per me, in particolare per la mia liberazione e guarigione. Fa che io possa star bene e a operare il bene. Porta le mie preghiere a Gesù e alla Santissima Vergine affinché per tua intercessione mi concedano le grazie fisiche e spirituali di cui ho bisogno. Di ringrazio. Gatti, per la sua intercessione. Leon, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Lea, per la sua intercessione. Andrea Correa, agradeço porque o câncer da minha já diminuiu um pouco e creio que vai sumir pelo Lucas que fez o exército e deu certo. E essa semana vai tirar a retação. Continuo pedindo por ele e por Emília, Rosângela, Luísa, Carlinho e pai da Mita. Letícia di Ponto Alegre, Brasile, per la sua intercessione. Lienser di Stati Uniti, per la sua intercessione. Matiliki di Stati Uniti, per la sua intercessione. Marco, grazie di tutto quello che hai per noi. Aiuta le nostre famiglie a star bene, ad andare di accordo, a volersi bene e a rispettarsi. Aiuta il mio genitore a star bene, aiuta mia mamma a guarire dai dolori, aiuta le persone malate che soffrono e le loro famiglie. Aiuta Sebastiano, ti prego, a comportarsi bene e recuperare insufficienza e scuola. Ti prego, aiutami a questo momento. Aiuta Benedetta a star bene. Aiutami a Barbara a volerci bene e rispettarsi.
aiutaci sul lavoro, aiutami in questo periodo al lavoro, aiuta Emanuele a star bene con la sua famiglia e a vedere a parlare con Sofia, aiuta Gianni a star bene. Noi ti preghiamo, ti vogliamo bene, grazie di tutti. Fa che possiamo alcuni giorni sereni in montagna. Margarita Lopes Sangues de Almansa, per la sua intercessione. Maria, per la salute fisica. Maria Teresa de Alessandria. Carlo Acutis, aiutami a guarire. Maria Teresa da Polonia, per il dono della fede a Gabriele Maria Giorgia, Alessandra Maria Laura. Maria Teresa di Lahore, per la sua intercessione. Marianne, per la sua intercessione. Nadia Treviso, per la sua intercessione, perché Nicola torni dalla sua famiglia. Salve subito, mamma, per la sua intercessione. Peter degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Piera di Milano, salve mio padre da 12 anni, immobile, ha solo 75 anni, aiutami come hai sempre fatto. Rosemar do Brasil, la cura contro il cancro per Maria Machado da Conceição, la grazia di un lavoro per Franchelli Daniel Pereira, la cura contro le allergie e alle mani. Rossana da Perugia, Beato Carlo Acuti, protegge Pietro, Alessandra e Matilde. Ron di Canada, per la sua intercessione. Rociana, chiedo per favore di intercedere presso Dio affinché mio figlio Jackie possa riprendersi completamente dalla lesione cerebrale traumatica che ha subito, che il suo nervo ottico guarisca in modo che possa riacquistare la vista degli occhi sinistro. Mi fido di te, Carlo. Sandra Moido Paredes, rogai por mí, querido Carlo Acuti, para que me liberte de ansiedade e depressão. Rogai por meu pai, Flávio Amoedo Paredes, para que ele volte a falar normalmente depois do AVC que sofreu e por sua conversão ao nosso Senhor Jesus Cristo. Zeane, per la sua intercessione. Zubian, di Stati Uniti, per la sua intercessione. Cassiani, da una devota brasiliana, chiedo al Carlo Acuti di interceder per la mia conversione, a quella della mia famiglia e per un buon lavoro. Per me ho bisogno di questo miracolo. Per Cristo nostro Signore. Teresa, per la sua intercessione. Una mamma, Beato Carlo Acuti, ti prego di proteggere il mio figlio. Vermelha di Lintin, per la sua intercessione. Yamel di Colombia, Beato Carlo Acuti, intercede per la mia salute fisica. Cris di Spagna, per la sua intercessione. Luz di Stati Uniti, per la sua intercessione. Queste sono, Carlo, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Beato Carlo Acuti, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto